Ciao a tutti, questo è l'ultimo video che io faccio perché oramai è la... io voglio chiudere Questa playlist. eh, io ho già preso la mia decisione e domani vado solo a vedere questi giorni io ho cercato le soluzioni, ok? Che possono essere chiamate soluzione e non castrazione o in non castrazione o semplicemente una esecuzione, ok? Tanto per provare che le soluzioni per lasciare le persone vive ci sono. Però in verità, quando succede queste cose che è successo a me e a mio figlio, non rimangono sopravvissuti, non rimangono persone vive, rimangono dei sopravvissuti oppure dei morti che camminano, ok? No, Ok, stavano... adesso no. Allora, per quanto riguarda quella relazione che ho letto ieri, scritta delle streghe di Howard, ehm, io ho risposto, io ho scritto direttamente al giudice perché, allora, finché prova al contrario, io lascio sempre i margini del dubbio se una persona è cattiva o seppure una persona è mal informata. Per quanto riguarda i giudici e le relazioni che fanno le assistenti sociali, delle assistenti sociali, parlo di tutta Italia, loro sono veramente cattive. I giudici vengono messi in ballo, però di quello che, delle poche cose che ho capito delle dinamiche, loro sono in una, loro a volte, non dico tutto, ci saranno quelli corrotti veramente, però non credo che sono esattamente tutti. È perché quello che loro sanno di te è quello che scrivono le assistenti, di quello che ho capito. Ok? Quindi finché non provi il contrario, io il dubbio lo lascio. Sempre per il beneficio del dubbio, io ho iscritto direttamente al giudice. Io ho iscritto in data che è stato ieri, in data 1 dicembre 2025, ho preso atto direttamente in cancelleria del Tribunale Minorile di Trento la relazione disposta dall'assistente sociale Fedrizzi Nicoletta, no, della Fedrice e Nicoletta Poli, per quanto riguarda il minore mio figlio. In merito a quanto letto, vorrei ribadire la totale mancanza di correttezza da parte delle persone preposte a fornire informazioni riguardo la situazione attuale del bambino. Iniziamo da mio figlio. Lui ha una residenza riconosciuta dall'anagrafe nazionale che adesso loro stanno cercando di togliere pure questo. Attualmente le spese per il mantenimento di Ottavio ammontano in circa affitto 600, bolletta 150, scuola 400 bimestrale, mangiare 300, escluso bisogni come il svago, i vestiti. La matematica non è un'opinione, è totale euro 1450, di cui solo dopo la denuncia per mancata assistenza familiare il padre da agosto versa in una carta prepagata, mia carta, mio conto corrente che ho dal 2020, però io ho sempre avuto conto corrente dal giorno che ho messo i piedi in Italia nel 2008. Io avevo già il mio conto corrente del mio paese da quando io avevo 18 anni. E poi ho aperto il mio primo conto corrente, se non mi sbaglio, è stato nella Cassa di risparmio di Ferrara. Quindi ho solo cambiato banca, io ho sempre avuto conto corrente. Lo so che per voi è una cosa difficile da credere, però io con conto corrente ho sempre avuto a che fare, carta di credito o da quando io avevo 18 anni, ok? Che era collegata con quella del mio padre. Quindi
Assim, come ho detto, voi non sapete cos'è, assim, voi non sapete niente di me, della mia vita, non sapete niente, voi vedete questo, voi vedete i miei colori, voi vedete la mia statura, voi vedete la parola che voi usate, miguelina, voi vedete un essere miguelino, che vuoi essere chissà cosa, ma in verità è solo un essere miguelino che è semplicemente abituato a delle cose che per voi è novità. In Brasile esistono da quando io avevo 12 anni, che io usava la carta della mia mamma, mi ricordo ancora. Allora, quindi totale ero 1450, di cui solo dopo la denuncia per mancata assistenza familiare il padre da agosto versa in una carta prepagata mia, collegata al mio conto corrente, il corrispettivo di 300 euro. Mi pare strano che un padre possa essere preoccupato con il proprio figlio dopo aver dichiarato che non ha problemi economici da marzo di 2025, perché voi siete lì tutto a leccare e tutti ad essere così offese dal fatto che il bambino non ha rapporto con il padre, però sappiate che Ottavio ha passato una vacanza sinceramente, assim, è stata felice perché eravamo insieme, però c'è mancato tutto, eccetto effettivamente l'amore di uno per l'altra. Per il resto c'è mancato tutto. Io in quel periodo addirittura avevo trovato un lavoro da dipendenti, con un contratto inizialmente di 3 mesi, però era per diventare indeterminato. E era praticamente lo stesso lavoro della San Carlo, solo che eh, con alimenti caseari e da dipendenti, non con la partita IVA come era con la San Carlo. Io ho dovuto rinunciare perché non c'era con chi lasciare Ottavio, dovevo iniziare a lavorare molto presto, e quindi alla fine lui sempre nel periodo delle vacanze, perché parliamo tra giugno e luglio, quando gli ho chiesto 700 euro e quando lui mi ha aggredito un'altra volta davanti a Ottavio e ha fatto sanguinare le mie dita, voleva che io firmassi un foglio dicendo che era giugno, perché io mi ricordo, un foglio dove io dicevo che io restituivo questi 700 euro a luglio. Io mi sono rifiutata perché intanto io avevo mantenuto Ottavio fino lì da sola, uno. Secondo, se io dovevo lavorare per mantenere la mia situazione attuale, come facevo a restituire, anche perché a San Carlo mi faceva ganhare oltre i 1500 euro. Gli altri lavori, se sapete voi meglio di me, che si guadagna, se arrivi a 1500 è già un miracolo. E alla fine era una bugia, perché al giudice lui ha detto che da marzo stava benoni. Quindi lui ha privato suo figlio da tutto, di mangiare bene, di vivere una vacanza serena, di fare la colonia, di appunto contribuire perché io avessi un lavoro stabile nuovamente, di modo che queste complicanze che si stanno creando non ci sarebbe, perché finché io avevo soldi, io potevo provvedere a tutto, è andato tutto liscio. Allora, di cui mi pare strano, e non si preoccupa se il figlio ha da mangiare e le sue necessità basiche siano soddisfatte. Punto 2. Per fare fronte alle spese, il mio padre del Brasile mi ha mandato corrispettivo di 300 euro, vede allegato, che nella nostra moneta sono circa 2000. Sono l'unica brasiliana che conosco di cui il padre, nonno di Ottavio, fa arrivare soldi dal Brasile a Italia, perché il padre, nonostante fosse alla conoscenza delle scarse risorse per comprare viveri per il figlio, ha ignorato. Meno male che il minore ha una madre così incapace che fa arrivare soldi dall'estero per dare da mangiare al proprio figlio. Punto terzo. L'assenza di Ottavio riguarda il bisogno di essere confrontato
riguarda o bisogno di essere confortato dell'ansia che la curatrice, che non si occupa di conoscere la verità ma solo di screditare la madre, per consegnare il bambino al padre, che paga lei, ma non paga la scuola né la mensa del proprio figlio. L'assistenza sociale Fedrizzi, stessa condotta di cercare i propri interessi, non quelli del minore, assecondando rapporti inutili con il padre, assenti da tutti i punti di vista. Nonostante assenze, Ottavio sta seguendo il contenuto e riesce a fare le verifiche con esito soddisfacenti, data la situazione che il padre soddisfacenti, data la situazione che il padre, per cui si dibattono le femmine, ha messo lui il suo principale punto di riferimento, che è la madre. Detto ciò, riguardo la sottoscritta, che viene di modo esplicito, implicito, descritta come una incapace, ricordo che dovuto alla mancata assistenza del padre nel periodo compreso tra ottobre e giugno, ho dovuto vendere i miei beni comprati col mio lavoro. Non ho potuto fare fronte agli impegni finanziari che avevo preso la banca e finanziaria per mantenere il mio figlio e cambiare una residenza di cui io e mio figlio eravamo legali residenti. Inoltre, il canale YouTube, riferito di modo malizioso da parte delle persone preposte a difendere il bambino, è nato dalla necessità di difesa, già che, come dice la Roberta Bruzzoni, nelle sedi preposte trovo una avvocata / curatrice che menti davanti al giudice, una assistente sociale che davanti a una dichiarazione di violenza scredita con la frase non ha lasciato segno, non è rilevante né incredibile, delle femmine che accolgono denunce senza verificare a fondo la vericità di quanto detto. Per quanto riguarda la segnalazione che il servizio non è mai riuscito a contattarmi, non è assolutamente vero. Il dottor Pesavento Alessandro mi ha contattato personalmente, rilasciando anche il suo contatto telefonico. Voleva un colloquio per il giorno 31/10/2025. Non essendo sicura di poter essere presenti, lo stesso ha risposto: è indifferente se lei viene o meno, motivo per cui la mia fiducia in tutta la procedura si era già scarsa e diventata inesistente. Ottavio, cosa stai facendo? Attento per non rompere il specchio. L'ufficio della Fedrice mi ha invitata per un colloquio 19/11. Ho iscritto tramite PEC che volevo prima sapere di che cosa dovevamo parlare. Ho iscritto tramite PEC. Mi è stato risposto CLT. Per questo motivo ho declinato, perché secondo quanto avevo preso degli atti la CLT non era richiesta. Inoltre, ovviamente, non mi sento di stare da sola in una stanza con l'avvocata Graffe e la Fedrizzi, per paura che le mie parole vengano riformulate e o ancora peggio mi possono addossare atteggiamento non idoneo. Ribadisco che è palese l'interesse ad allontanare tramite relazione imprecisa o del tutto false la figura della madre e porgere il bambino al padre. Ribadisco che il padre continua a mancare con l'assistenza familiare in quanto non tiene presenti i costi per il mantenimento del bambino. Illude al fatto che sia io a precludere il suo contatto con il figlio, quando è lui che con i suoi atteggiamenti trasmette ogni giorno un sentimento di abbandono da parte del padre. Nel giorno del compleanno di Ottavio non ha mandato neanche un messaggio di auguri, invece era con lei perché c'era l'udienza, la seconda, che io non sono andata perché quando ho finito di leggere gli atti era già troppo tardi, io non avevo visto prima. Era con lei e la squadra rosa a differire sulla madre, perché in pratica loro erano lì a decidere, lui a dire che non era più in difficoltà economica da marzo, che se il giudice dava la guardia a lui si prendeva una casa per stare con Ottavio,
Insomma, tutte le cose che lui non ha fatto quando poteva, lui adesso vuole fare dopo che dopo di aver distrutto la mia vita finanziaria, burocratica, e insomma, è quella storia. Io sono morta, assim, perché forse per voi è naturale vivere con una fedina penale sporca, per me no, per un motivo. Perché io sono quella che se io faccio una cosa, io ammetto, un conto è avere una scheda penale sporca perché ho ucciso, perché ho fatto qualcosa così, però io non posso arrivare a 45 anni della mia vita che io non fumo, non bevo, non mi sono drogata, sono vegetariana, ho lavorato più di 10 anni in questo paese per costruire la stabilità che io mi ero permessa ad ottobre dell'anno scorso, per vedere tutti questi anni della mia vita riassunti da una bocca bugiarda e di femmine 2 neuroni, e insomma non ce la faccio, proprio non ce la faccio, sai? Per me non è normale, no. Non è normale e non voglio vivere da sguattera per colpa di questa fedina così, perché hanno deciso degli imbecilli. No, vivete voi, io no. E quindi io sono morto, sto solo decidendo il modo di finire, assim, insomma, di fare sparire il corpo. Ehm, Invece era con lei e la squadra rosa ad inferire sulla madre. Ha ignorato la mia richiesta di anticipare i 300 euro perché io potessi pagare regolarmente l'affitto e impedire ulteriori disagi ad Ottavio. Solo quest'anno sarebbe il secondo sfratto ingiusto e senza mandato. Ignora il bisogno che il bambino ha di vestiti e scarpe. Settimana scorsa a scuola, quando ha nevicato, ho fatto indossare i miei di stivali di neve perché il suo era diventato piccolo e il mio giubbotto, il suo era diventato piccolo e io gli ho fatto anche indossare il mio giubbotto sempre che avevo comprato nel passo tonale l'anno scorso, perché un giorno quando sono andata a lavorare è iniziato a nevicare, ma talmente tanto, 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 tanto che le piste di sci, perché io andavo lì, avevo dei clienti proprio vicino alle piste di sci, tipo i snow break, proprio era nel confine, passo tonale, passo tonale. Sono chiuse le piste di sci. Io non ho mai avuto il giubbottino di neve, ho dovuto comprare, grazie a Dio appunto mi sono potuta permettere, perché io avevo la carta di credito, io ho comprato con la carta di credito, grazie a Dio ho comprato sia lo stivale sia il giubbottino per me. Avevo comprato anche un stivale per lui che però quest'anno era piccolo, quindi ho donato il mio, ho fatto usare il mio. Meno male che c'era il mio. Potrei andare avanti all'infinito, ma al contrario della squadra rosa, non voglio discutere, voglio tutelare me e mio figlio, le vere vittime. Dunque, dottore Pietrapiana, e questa è la mia ultima richiesta, o è così o è così. Non ci sono, non contare con la mia collaborazione e poi togliere direttamente, poi dichiarare Ottavio orfano di madre, perché o è così o io, la vostra cagnolina, non la farò. O Ottavio ha una madre o Ottavio non ha una madre. Punto. Allora, Ottavio ha una residenza, non ha bisogno di andare in struttura. Se ti è preoccupato con il minore, aiuti la madre che in automatico ha aiutato il bambino. Punto. Il padre non è più in difficoltà economica, per cui puoi venire incontro alle spese per il 50% e non una minima percentuale. Inoltre, puoi restituirmi il 50% delle spese sostenute al 100% durante il periodo ottobre-giugno. Richiedo nuovamente l'allontanamento del servizio sociale, perché io questo accordo con il suo padre posso fare, ma senza essersi di mezzo l'assistenza sociale, perché io passare la mia vita a dare conto a 2 neuroni non passerò.
Oltretutto, vivere di relazione che voi sapere di Ottavio che è da me, non ha bisogno di chiedere a queste femmine 2 neuroni no, che è da me, che io dico esattamente quello che sta succedendo, perché ao contrário di loro eu non sono bugiarda no. Richiedo novamente l'allontanamento dei servizi sociali, è un spreco di risorse e puoi fare solo ulteriori danni. Ribadisco che la mia diffidenza verso le istituzioni non sono fantasia. Grafferi e Fedrizzi ne sono la prova. Ribadisco che facevo parte del corpo direttivo dell'Avus e proprio in mezzo a loro ho conosciuto delle persone appartenenti alle istituzioni che hanno prestato il loro contributo a rendere il benessere di Ottavio prestandomi soldi a fondo perduto per comprare da mangiare. Alcuni mi hanno dato a fondo perduto, nel senso, no Carla non ti preoccupare, non restituirmi. Altri mi hanno prestato aspettando che io restituisci in tempo breve e oramai sono passati mesi, io chiedo scusa, anche perché una di queste persone... Mamma, posso fare il mio braccio? Adesso no, Tata. Ok. Una di queste persone, assim, mi auguro di fare in tempo a restituire questi soldi. Ma è questo, quello che Ottavio, non bisogna parlare male del padre di Ottavio ad Ottavio, perché io ripeto, non so i vostri figli, ma il mio figlio era sempre con me. La pancia del mio figlio è rimasta vuota e lui ha visto con i suoi occhi queste persone che davano soldi di libera e spontanea volontà a me per dare da mangiare a lui. Quindi quello che lui ha visto il padre negare con la violenza e con la bugia, mentre io facevo presenti, lui ha visto delle persone appunto che a malapena ci conosceva, ma appena erano al corrente della situazione si sono prestata. Il dettaglio, questa persona in speciale, che mi spiace tanto non aver ancora pagato questa persona, io ho anche voluto fare vedere delle certificazioni, insomma lasciare qualche documento e questa persona mi ha detto così, no, guarda, io mi fido, quanto ti serve? Così, ok? Per capire il livello di persone corrette che io ho conosciuto anche dentro le istituzioni. Però purtroppo, mentre io conoscevo delle persone corrette, il suo padre conosceva delle persone che probabilmente si sono approfittati della situazione e probabilmente anche... È perché oramai io non capisco il padre di Ottavio, sì, io ho passato anni cercando di capire, a volte io non lo so, io non lo capisco, comunque sia, le persone che ho conosciuto sono meglio delle persone che ha conosciuto lui, questo di sicuro. E mi spiace a queste persone che non ho ancora potuto restituire quello che avete fatto per me e Ottavio. E ribadisco che i soldi e la energia che o signor Simone sta sprecando per pagare avvocati sono soldi che mancano per fare il proprio figlio svegliarsi felice e sicuro, che può partecipare insieme ai suoi amici di tutte le attività scolastiche, sport e vita sociale e anche il mangiare. Non mi sottopongo a CTU perché è evidente che non stiamo davanti a una procedura trasparente. Chiedo gentilmente che lei disponga la giusta percentuale di partecipazione al mantenimento del bambino. Disponga la restituzione dei soldi, così posso riavere la mia macchina e conciliare meglio scuola-lavoro, sempre per il principio i lavori non mancano. Il problema è che non avendo la macchina si restringe le possibilità e nella fascia oraria che io posso, considerando che io devo portare lui e prendere lui, aí diventa ancora più difficile e logico con tutte queste denunce addosso è logico che non agevola, però da autonoma ci sono le possibilità di lavorare anche con la macchina e per il contratto che io ho attualmente, che io posso lavorare anche fuori di Trento, che a me va sempre meglio lavorare fuori di Trento,
comunque faccio in tempo a andare e tornare se ho la macchina. Senza la macchina non faccio in tempo a andare e tornare. Potrei comunque arrivarci ad avere un stipendio di 1.500 euro tranquillamente e mantenere le spese. Chiedo gentilmente che lei disponga la giusta percentuale. Non porterò Ottavio in zona protetta, perché non insinerò mio figlio a guardare la violenza di genere, economica, fisica e psicologica del suo padre con normalità. Ma non mi oppongo che se Ottavio vorrà vedere il padre, che lui stesso possa trovarlo nella scuola o in luoghi pubblici davanti a terze persone, lui è un padre perfetto. Perché è quella storia. Eu não posso, eu parto da me, ok? Eu não ho mai obbligato a nessuno a innamorar-se di me. Eu não ho mai obbligato nessuno a volere bene a me, perché giustamente io ho sempre creduto che i sentimenti sono qualcosa che o c'è o non c'è. Io non ho, e è per questo che io non mi sono mai sentita di dover cambiare per qualcuno. Perché se io devo cambiare per qualcuno, intanto quella non sono io. E secondo, crea una illusione, perché la persona si innamora per una persona che non esiste. Quindi, i lascia che ho lasciato, possono dire quello che volete, ma lascia che ho lasciato sono persone che sanno esattamente, sì, quella che io era, io continuo a essere. Punto. E la stessa cosa faccio con mio figlio. Se mio figlio vuoi stare con me, bene, sempre che io abbia soldi, perché io spiego benissimo che senza soldi non si fa niente. E nella mia situazione ancora di meno, ok? Infatti mi distruggono la mia vita finanziaria proprio perché così loro hanno tutti i mezzi di togliere Ottavio da me. Se o mio figlio vuole stare con il padre, se lui sente un sentimento per il padre, lo sentirà. Io non dirò niente perché è una cosa sua. Io non posso né forzare lui a volere il padre, come non posso forzare lui a non volere il padre. Però so che è meglio che gli incontri tra loro, finché Ottavio non cresce ancora un po', sia in ambienti come la scuola, in luogo pubblico, perché come voi stesse dite nella vostra relazione, lui si dimostra sempre molto disponibile. E poi quando lui crescerà saprà valutare meglio che tipologia di padre ha, se gli piace o meno. L'unica dichiarazione vera della Fedrizzi è che non voglio avere a che fare con l'assistenza sociale e l'avvocata grafe. Questo è assolutamente vero, perché quando io mi sono rivolta a loro, ok, senza sapere che il padre mi aveva fatto quella denuncia, senza sapere che c'era questa movimentazione del tribunale minorili, quando mi sono rivolta a loro, io ero rivolta per una cosa, perché appunto essendo Trento un comune da fascisti, è difficile trovare un lavoro a Trento. E l'unico modo è cercare di unirsi all'istituzione. Quindi ho detto, dai, adesso non è possibile che loro non mi aiutino, perché è 10 anni che io sono qua, ho un bambino, ho un figlio che è italiano, ho cercato loro per essere inserita in un contesto, in un programma di welfare, ma per un lavoro sicuro da dipendenti come quello del suo padre. Perché? Perché avendo un lavoro come quello del suo padre, io ero 100% sicura di continuare a fare quello che io avevo detto al maresciallo. Io posso mantenere mio figlio da sola. Però io mi sono rivolta a loro per me, per avere una sicurezza finanziaria, qualcuno che mi inserisse nel contesto di lavoro dipendenti nella provincia di Trento, ma per tutelare Ottavio.
eu non sono andata lì, è perché comunque loro sono entrati di mezzo. Il problema è che arrivando lì, dettagli, c'è anche questo, arrivando lì loro dicono no, ma se c'è il bambino di mezzo, tipo, le donne non valgono niente, perché io mi... Allora, se tu non hai figlio, non ti aiutano perché non hai figlio. Se tu hai figli, ti aiutano, ma ti aiutano rubando il tuo figlio e tu passi la vita senza voce. Insomma, a me la vita del sociale non piace perché loro per me sono troppo lenti, bugiardi, troppo mansueti, è gente abituata con biscottini. Io sono stata assim, io mangio tutto il pacchetto, sai? Ha presente quando vuoi addestrare i cagnolini, che gli dai un biscottini, i cagnolini sono sempre... No, io mangio direttamente il pacchetto intero. Poi io mangio il pacchetto intero e io moro di fame. Però addestrarmi con dei biscottini, no. E poi non mi sono rivolta a loro per perdere la mia libertà. Anzi, io mi sono rivolta a loro perché tecnicamente il discorso del wifi è dare gli strumenti perché una persona possa diventare autonoma. Però diventare autonoma per voi è essere trattato come deficienti e non abbiamo lo stesso concetto di indipendenza. Chiedi scusa, Ottavio? Sì. Chiedi scusa per gli errori ortografici e di sintassi. E di sintassi, ma con tutto questo non ho più tempo né serenità di dedicarmi agli studi. Cordiali saluti. Quindi adesso il se arriva a lui, né? Perché bisogna vedere, ma io penso di sì, perché l'ho visto quando sono andata a prendere la, la relazione, ho visto lui. Allora, e adesso tocca a lui. O lui fa come dico io, ma non perché io stia dicendo o fai come dico io, è perché è la logica, ok? Allora, lui ha un padre, come ho spiegato, non ha più difficoltà economica. Voi ritenete che i rapporti si devono essere, come si dice? Ristabiliti. Allora, di quello che io ho capito, allora, deve essere ristabiliti, ok? Allora, vuole che deve essere ristabilito, ma questo non abbiamo bisogno di femmina, due neuroni, non abbiamo bisogno, principalmente io e Ottavio, non abbiamo bisogno delle ombre che ci guardino come se fossimo due deficienti, no, sai? E poi la peggiore delle cose, che guadagnano 1300 sulla testa. Quindi, semplicemente, allora, lui deve entrare nella nostra vita, então lo faccia entrare come si deve. Faccia entrare ammonendo lui che lui non può trattare la madre del suo figlio come ha fatto nell'ultima volta, che lui non mi sta regalando nessun soldo, non è un regalo a me che lui sta facendo, lui sta semplicemente facendo il suo dovere e restituisca i miei soldi perché io possa creare le condizioni di vivere con dignità come io vivevo prima, perché quello che non è giusto è che io abbia perso tutte le mie cose per voi consegnare Ottavio in mano a questo essere. E se non possiamo fare a meno dell'essere, non c'è neanche bisogno delle due asine. Però parliamoci la verità, perché questo è una cosa che ho fatto fra aspas ingenuamente, nel senso di dire nel senso di dire magari lui non sa la verità, lui o giudici. Io dico la verità o giudici, io dico come stanno le cose, che non c'è bisogno di assistenza sociale, che basta che il suo padre prenda coscienza che le spese con Ottavio sono alte, che 300 euro non serve a niente, che se lui non mi restituisce i soldi che ho speso perché io abbia le condizioni di avere almeno una macchina, io non potrò mai più sognare di guadagnare quello che io guadagnavo prima, mentre una macchina mi apre delle possibilità di lavoro e che quanto più lavori più guadagno, meno avrò bisogno anche dei suoi soldi.
lo prenderò lo stesso perché dopo questa esperienza, se non serve a me, io lascio da parte per Ottavio, quando Ottavio avrà 18 anni. Oppure per le emergenze. L'importante è questo, è che lui capisca che lui non sta regalando niente. Anche se io non credo che lui accetterà mai, perché lui è orgoglioso, tutte queste cose che lui ha fatto, non c'era bisogno di fare, l'ho fatto perché lui non vorrà mai vedermi bene, questa è la verità. E niente, quindi o è così, o si pensati che io farò la sguattera come vuole le assistenti sociali, che io passerò mia vita con una ombra, no, no, assolutamente no, perché come ho detto, non ho passato 45 anni della mia vita a vivere la mia vita per arrivare a 45 anni e mi trovare due ombre che oltretutto non sono neanche di luce. No, grazie. Ci tenevo a leggere quello che ho detto al giudice perché così il disfesso, lo sapete, sarà, assim, sarà la conferma di quello che sappiamo tutti, che stanno rubando i bambini, oppure c'è una luce ancora per me e per tanti genitori che piuttosto che farsi parlare e trasmettere il messaggio dell'assistenza sociale, cercate anche voi di raccontare la vostra, di fare la vostra verità arrivare al giudice. Ok? Buonanotte a tutti.